Ecco cosa riesco a mangiare e bere ad un matrimonio In voltino di vitello Un ugo Toast tartufato Tortino alle acciughe Mix di fritti Gli sposi Una squintalata di formaggi Pomodorino Il crudo Safferano Una spritz Un non lo so Sticca al formaggio Piadina Prosecco Pinot grigio Rosetta con erbe amare e crema di parmigiano Un pinot grigio Risotto caccia e pepe con tartare di gamberi Pinot grigio Piletto di manzo al tartufo Pinot grigio Gelatino Una sbrancata di dolci La torta ruzziale Prosecco Un tiramisucchialo Prosecco Un americano Non manca qualcosa